Teniamoci stretti che c'è vento forte. Teniamoci stretti che c'è vento forte, ci porta via. Teniamoci stretti, facciamoci stretti, bellezza mia. Abbracciamoci coi bracci, aggambiamoci con le gambe, addentiamoci, annodiamo i nostri capelli ai nostri capelli, incastriamoci le dita dei piedi, diamoci le mani, guardiamoci, senza mai dimenticarci di guardarci dentro gli occhi. C'è un vento così forte che ci porta via. Teniamoci stretti, che c'è vento forte, ancoriamoci l'una all'altro, l'altro all'una, finché non calma, e se non calma, perché potrebbe non calmare, bada, potrebbe. Se ci mogliamo, saremo scaraventati via lontano, sarà poi difficile trovarci, forse impossibile. Dimenticheremo le nostre voci, dimenticheremo le nostre facce, dimenticheremo ciò che ci piaceva dirci e farci. E dunque, teniamoci stretti, che c'è vento forte, bellezza mia. Io ti tengo stretta, mia unica bellezza, che tu mi tieni. E Dio sia maledetto io, non Dio, se mollo questa presa di salvezza. Grazie amici.